nelle vie del centro del quartiere, sempre vestito di Adidas, Gucci, Nike, Fila, Capafra, e per il resto si fanno sempre solo delle cazzate. No, Sid è la storia di un ragazzo italiano di periferia che cerca la sua identità e per farlo, per arrivare alla sua, diciamo, alla sua identità, per definire la sua personalità e avere un ruolo nel mondo, decide, diciamo, di fare delle cose non proprio positive e di utilizzare degli strumenti della contemporaneità. Ovviamente non posso dire tutto, il punto cuore, diciamo, di Sid è il racconto di una generazione, che è una generazione che rappresenterà il futuro della nostra specie, soprattutto in Occidente, e che, non sentendosi compresa e non sentendosi parte di un percorso collettivo, alla fine deve per forza fare qualcosa che avrà a che fare con la violenza. Per me Sid è l'urlo di una generazione che non viene ascoltata, che non viene compresa, e quindi attraverso questa incomprensione si iniziano a inscenare una serie di azioni autodistruttive. E la cosa più importante, secondo me, la riflessione maggiore che avviene è il grado di empatia che si riesce ad avere tramite uno spettacolo, un racconto, un testo di questo tipo. Il fatto di riuscire ad immedesimarsi all'interno di una mente comunque tanto sottile, fine quanto fragile, ecco, questa secondo me è la grande forza di questo percorso che abbiamo fatto tutti insieme. Non è un monologo, è un dialogo a tre fra un attore e due musicisti che però interpretano quello che succede sulla scena, di fatto componendo un'onda sonora unica. È importante per noi prendere questa storia e riuscire a portarla anche in ambienti così come il Kilowatt Festival o come In Box, no? Dove siamo stati fortunatamente i miei primi vincitori, quindi ringraziamo anche In Box e tutti i posti dove possiamo raccontare questa storia. Su YouTube dacci oggi il nostro bagno quotidiano, perché desidero, no, così non va bene, se solamente potessi piangere, ecco, così, se solamente potessi piangere, se solamente Dio non avesse posto un veto al pianto, se solo potessi piangere.